Oh, Buonasera. buonasera, colpo segreto, siamo entrati in scena, io col pigiamino con le 5 minuti in renne, ritardo, ma ci 5 minuti in siamo. ritardo abbiamo trovato colonna sul Sì, web, sul nel web, corridoio. nel corridoio praticamente perché Nel eravamo corridoio dello studio. a fare uno studio Bentrovati al approfondito. consueto appuntamento del martedì con la diretta delle Sibille, in studio il Esatto, Marietto Veneziano, la dai, Hildegarda. il Siamo, legale è sempre con voi. siamo con voi per una mezz'oretta circa che dedichiamo appunto a darvi risposte gratuite con le Sibille, quindi aspettiamo le Gli vostre amici, domande, sì, chiaro. gli amici che ci raggiungono per trascorrere questo tempo in nostra compagnia. È sempre un piacere ritrovarvi. Vi ricordo, Mm. per porre la vostra domanda dovete scrivere il vostro nome e la vostra data di nascita, individuare una domanda mirata su Esatto, cui volete una risposta, perché quanto più è precisa e dettagliata la vostra domanda, tanto più è precisa e dettagliata la possibilità cioè la risposta, quindi anche l'interpretazione, che diventa comunque più rapida, più snella, perché si individuano più facilmente le persone in gioco, le esatto, caratteristiche si della può situazione, eccetera. catturare la scena Quindi energetica perché se scrivete Marco senza numero di telefono, scusate, senza senza data di data di nascita, nascita, può magari essere un Marco, qualsiasi marco, magari ci esatto, agganciamo involontariamente a totalmente al qualcosa. vicino di casa Esatto. o al quello di sotto o quello di sopra, insomma, meno che quello giusto, giusto Ilda? Esatto, quindi è importante, importantissimo che ci diate quantomeno i riferimenti di cui vi abbiamo chiesto, quindi il vostro nome e la vostra data di nascita. Se la domanda riguarda un'altra persona, nel senso una situazione che riguarda voi, ma nella Mm. quale è coinvolta un'altra persona, quindi non se fate i curiosoni della vita degli Ah sì, altri, certo, ma se la domanda che vi sta a cuore riguarda per esempio come va il rapporto con una determinata persona, allora dovrete mettere anche il nome e la data di nascita di questa persona. esatto, sì. Bene, detto questo, mentre aspettiamo che si collegano altre persone, quindi che ci Sì, raggiungano degli amici, ci tengo a spiegare, per esempio, guardate qua, è un piacere, un onore vedere che ci sono delle persone che si collegano e scelgono di esatto, trascorrere il tempo con noi, ma per gli amici Facebook è importante eseguire questo passaggio quantomeno una volta, e infatti è solo una volta che una è volta necessario solo. farlo. Dovete uscire dalla pagina della diretta, quindi dovete tornare nel gruppo Ma Facebook. non uscire di casa, è solo da Facebook, no, perché No, c'è... solo dalla finestra della diretta. sì. Tornate nel gruppo Facebook, andate a ricercare il post dove avete trovato l'invito ad accedere alla diretta. In quel post, prima quindi di cliccare sul video, in alto sopra il video c'è un link www.streamyard.com/Facebook. Voi dovete cliccare questo link, si apre una pagina, questa pagina serve a confermare l'autorizzazione a Facebook di inviare il vostro nome utente a StreamYard, che è la piattaforma dalla quale noi trasmettiamo la diretta. Noi trasmettiamo questa diretta non In tre all'interno di posti, Facebook, ma tramite questa piattaforma che ci permette di essere contemporaneamente sul canale YouTube del Marietto, sul mio esatto. canale YouTube e nel nostro gruppo Facebook. Quindi purtroppo la comunicazione tra Facebook e questo portale StreamYard non è immediata, mentre con YouTube sì, infatti gli amici che si collegano da YouTube non hanno necessità di fare questo passaggio, mentre No, voi amici di invece di Face, Facebook esatto. dovete autorizzare. Fermo restando che vi aspettiamo anche sui nostri canali YouTube, se ancora non Esatto. l'avete fatto Sì, iscrivetevi. perché molti non sanno che noi abbiamo due canali, di cui Ilde ha quasi 5.000 iscritti, io 2.500, e da quanti anni che abbiamo questi canali? Ma io non mi Tu un ricordo, ma anno prima di credo, me. credo che ormai siano tra i 4 e i 5 anni. Lei dai 4-5 anni ha Sì. più di 1.000 pillole, cioè 1.000 video, e il Marietto è da un anno meno di lei, quasi 9 mesi, un anno. Io ho 2.000 pillole, qualcosa del genere. Non pillole, Pillole intese come video, video di condivisione, condivisione sui temi di cui ci magia, occupiamo. radionica, radiestesia, tarologia, anche Esatto, questi. ermetismo, piccoli Vale, rituali esatto. e Tutto soprattutto, gratuito. E abbiamo anche un esatto, sito, aspetta che vi facciamo vedere perché ci certo. sono persone che magari si collegano per la prima volta in E non questo sanno appunto e che non sa- partiamo ben dal 2015 col nostro sito
www.ilcapitano.altervista.org. Sì, questa è la home page, ad accogliervi c'è questa schermata. All'interno di questo sito, organizzato in numerose sezioni che vedete nella striscia, quella esatto. color polvere, azzurro polvere, dove appunto trovate le varie sezioni. Se cliccate sulle singole sezioni accedete ad altre parti del sito, Esatto. all'interno delle quali trovate moltissimo materiale che nell'arco del tempo abbiamo raccolto e divulgato gratuitamente. Quindi potete assolutamente attingere a tutte le risorse gratuite che, come dicevo, abbiamo condiviso nel tempo. Si tratta di circuiti radionici, si tratta di dispense di esoterismo, quindi approfittate perché chissà quanto tempo avremo ancora le connessioni, quanto tempo ci sarà il materiale gratuito che si può reperire con questa facilità. Quindi scaricate tutto il materiale, seguite le istruzioni delle dispense. Se volete approfondire gli argomenti trattati, vi ricordo appunto i canali YouTube che trovate col nome Hildegarda. Se cercate il mio canale YouTube, il canale YouTube del Marietto si chiama proprio Marietto Veneziano. Iscrivetevi ai nostri canali YouTube e cercate nella sezione playlist, perché sicuramente col cellulare diventa difficile riuscire a scorrere indietro nel tempo e a risalire a tutti i video che appunto nel corso degli anni abbiamo pubblicato, ma proprio per aiutarvi, perché sappiamo che ormai il 90-95% degli utenti si collega tramite cellulare, abbiamo organizzato tutti i video tramite la playlist. Quindi se entrate nella playlist sono tutti suddivisi per argomento, quindi andate, cercate, strusate, e se avete scaricato il materiale gratuito presente sul sito, sappiate che nelle nostre playlist ci sono i video di spiegazione. Esatto, quindi per tutti quelli che intendono approfondire i temi della radionica, della radiestesia, e anche l'uso quindi del pendolo, a partire proprio per i neofiti e quelli alle prime armi, gli inesperti, avrete sia il percorso che nel tempo ha donato il Marietto, quindi tutte le sue lezioni. Dal 2015, no, quello in PDF, poi No, nel sito, scusami, nel canale YouTube del Marietto Veneziano trovate proprio 20 oltre lezioni di uso del pendolo. Tra l'altro il Marietto è bravissimo, quindi 45. 40, io mi ero fermata a 20, no, più o meno, ma il Marietto è stato generosissimo, ha veramente spiegato come usare il pendolo e come esercitarsi. Si può fare tranquillamente. Esatto, e la stessa cosa sul mio canale YouTube. Troverete l'applicazione, l'uso del pendolo sia nella modalità di indagine, quindi se cercate delle risposte, oppure addirittura l'individuazione di un luogo dove vivere più appropriato. Ho pubblicato diverse cose, ma anche l'uso del pendolo nella modalità attiva, quando si parla di riequilibri, perché il pendolo e la radiestesia lavorano tramite le frequenze e le onde di forma. Poi ultimamente l'anno scorso io e io avevamo fatto anche un bel ebook gratuito dove esatto, questo è l'ultimo ebook che il gratuito? Marietto ha pubblicato. Vabbè, è un lavoro di squadra, perché si cercavano simboli e quello che possono essere talismani e studi esoterici, applicazioni di anche antiche tradizioni cabalistiche associate e abbinate ai rituali, alla radionica. Quindi troverete su questo ebook, questo 4 luglio 2022, tantissimi circuiti. 35 più o meno. E nuovi, sul inediti, video, esatto, mai visti prima, sul video cioè sul canale YouTube del Marietto Veneziano, anche le spiegazioni di utilizzo. Quindi andate, cercate, attingete, datevi da fare, perché sicuramente troverete un aiuto per tutte le circostanze, per aprirvi nuove porte, per riavvicinare la persona che amate, per realizzare qualche desiderio, per sbloccare situazioni difficili nella vostra vita, per trovare lavoro. Insomma, abbiamo veramente nel tempo fatto di tutto per esservi di aiuto. Ma ovviamente, oltre le risorse gratuite, c'è anche la sezione shop, perché riserviamo una serie di servizi professionali a quelle persone che desiderano il nostro intervento, desiderano il nostro aiuto. Generalmente vi invitiamo
a un colloquio professionale, quindi Con ad 20 euro. approfondire in privato quindi la situazione e cercare di capire in che modo possiamo intervenire, quindi poi si parte con un piano di azione. Strategico, che Esatto. però ha i suoi tempi, non è che dovete pensare che, come si leggono o su certi social, che in 3 giorni si cammina sull'acqua. Ci vuole il suo tempo, ma alla fine il risultato. Esatto, quello che dico sempre, e lo dico nelle dirette, lo dico anche durante il colloquio privato, non sono cose che possiamo fare d'urgenza, quindi quando mi contattano ho un'urgenza, io già gli metto una croce sopra, ma non perché non voglio occuparmi del vostro problema, ma perché il problema o la situazione che state vivendo ha dato ampi segnali molto prima di degenerare in Esatto. un'urgenza, quindi le persone intelligenti non aspettano. Esatto. Oppure se arrivano tardi e si rendono conto che è tardi, si rendono conto anche della hanno fatto tanti difficoltà errori, no? e quindi anche che c'è bisogno di tempo. Se c'è stato messo tanto a creare un problema, dovete immaginare che Ci anche vorrà risolverlo tanto per risolverlo. non è proprio, non siamo Bene, Harry Potter. Esatto, senti Harry Potter, volevo dirti, Sì? cosa dici Io se... casomai Hermione. Hermione, no, Casomai, le Harry proprio se Potter io no, dobbiamo perché fare... sono fuori misura. Ma gli occhialini ci sono. Gli occhialini c'è anche la mancanza di vista, perché non riesco a leggere le domande, per questo Io vediamo contavo sui questa tuoi domanda occhiali. qua, guarda un po'. Allora, Elisabetta, vorrei sapere se ci sarà uno sblocco sul lavoro, in quanto sono ferma da un pezzo purtroppo. Grazie Elisabetta, 1° aprile 67. Bene, Beh, allora, questa mi sembra una bella domanda, chiediamo se Elisabetta c'è. esatto, vi ricordo che se pubblicate la domanda, buonasera Donato, buonasera, intanto salutiamo anche tutti Buonasera, gli amici, Donato. buonasera, Amore Eterno, Marco, Maia, quest'altra persona lì che non leggo il nome, comunque buonasera a tutti, grazie per la vostra fiducia, grazie per essere qui con noi, quindi rispondiamo a Elisabetta. Ma Elisabetta, ma ci ci sei? aspettiamo che tu ci dica che ci sei. Mi raccomando, se mettete la domanda, scrivete presente, ci sono Perché qui. se no andiamo insomma, oltre, perché vuol dire che stiamo rispondendo a qualcuno che ha messo esatto, domanda. Non ha piuttosto tempo. Esatto. decidiamo magari per un'altra domanda. Vediamo un po', aspettiamo ancora Vediamo. 2-3 secondi. Eccola lì, Elisabetta. Sì, eccomi, grazie, ha scritto. Eccola allora, qua. Elisa c'è, allora è interessata. Perfetto, allora rispondiamo e vediamo se ci sarà uno sblocco per il suo lavoro. Vediamo bene, abbassiamo. Ok, qua gli attrezzi del lavoro. Oggi mi ha detto le hanno lavorato. Allora, vediamo per Elisabetta che ha detto 1° aprile 67 è il lavoro. Se ci sarà uno sblocco, se no può usare anche circuiti gratuiti. Esatto, tra l'altro c'è quello sulle api, bellissimo. Allora, conversazione pensiero. Bene, diciamo che sembrerebbe l'indicazione di come magari tutte le persone intorno a te o la cerchia delle amicizie, il parentame insomma, si stiano occupando mossi, di questa cosa. Quindi adagio, ci sono persone che se ne stanno interessando e sicuramente più persone stanno cercando anche magari di informarti su qualcosa. Vediamo. C'è del movimento. Esatto, però vediamo un po', perché purtroppo in effetti la riga del passato qualche difficoltà, non so se si blocca qualcosa. Allora, senti, effettivamente sei in una situazione che non dico bloccata, perché in realtà capitano delle cose, ma negative. E quindi non è un blocco, il blocco è quando proprio non si muove nulla, ma qui si muovono come una serie di situazioni che poi finiscono in qualche modo male. E vedo che sono aumentate le preoccupazioni per te, per il mantenimento della famiglia, per tutta una serie di cose. Quindi capisco che sei parecchio sfiduciata. Occhio però, perché al presente, quindi o è appena successo o deve succedere a stretto giro, c'è un rischio nel fare un colloquio, quindi ti sconsiglio di accettare magari, anche se lo so, in questo momento ogni, come dire, attenzione. Esatto, ogni situazione sembra riservare una possibilità, ma in realtà a parte la persona, questa è la linea esatto, presente, questa è la linea presente e come vedi c'è anche una carta piuttosto pittoresca, quindi inequivocabile.
occhio, sembra che ci sia una persona che si intromette e che quindi può, negativa, esatto, magari è anche animata dalle migliori intenzioni, magari. diamo, come dire, il beneficio d'inventario, ma in realtà l'interferenza di questa persona È pericolosa. è importante e negativa, e quindi in questo momento, se qualcuno cercasse a suo modo di darti una mano procurandoti un colloquio con qualcuno, in realtà Stai si attenta, stai molto si attenta. prepara a un credito. Non credo che Perché è sia una mela avvelenata. esatto, non è Non sicuramente, diciamo di più. ma andiamo avanti. E, anche se in questo momento attuale non sembra esserci nulla di buono all'orizzonte o di cose che abbiano poi un esito positivo, perché purtroppo anche se tu dovessi andare a questo colloquio, l'esito non sembra interessante, tutt'altro. Eppure ci saranno delle opportunità nel prossimo periodo e probabilmente sono cose a Già cui fatte, già, che esatto, hai già fatto. a cui già avevi, diciamo così, rivolto le tue attenzioni in passato, quindi cose già fatte, come ha detto il Marietto, e probabilmente cose che ti piaceva anche fare, quindi cose che Eri ti anche sono brava. rimaste a cuore. Lì però questa situazione che si sviluppa proprio in quella direzione ti porterà probabilmente di fronte ad una scelta difficile, quindi vedo che è come se ci fosse una riluttanza, un problema di qualche tipo, ma per te, come una forma di malessere, forse anche emotivo, magari Già. non senti più di essere capace in quella direzione, oppure la situazione, la circostanza non è del tutto semplice, però vedo che una persona del tuo passato o comunque una vecchia conoscenza ti offrirà un aiuto. Quindi secondo me può anche essere che questo sguardo verso il passato che vediamo effettivamente ti porterà a prendere nuovamente contatto con una persona che offrirà il tuo aiuto, però anche qui offrirà il suo aiuto, scusami, ti offrirà aiuto. Ma anche qui, messaggero, dispiacere ladro, bambino, insomma, devi fare attenzione, non è che c'è granché. Ti consigliamo di girare, di aspettare ancora un po' e attivare esatto, quei circuiti attivare i gratuiti. circuiti legati al lavoro. Sì, perché Quindi li trovi sul canale per 6 mesi, un YouTube anno e ci sarà ancora qualche qualche difficoltà. difficoltà. Eventualmente ti aspettiamo per un consulto consulto professionale professionale e quindi e via. Andiamo vedremo. per il prossimo, vediamo se c'è qualcosa. Chi hai scelto? Ok, Amore Eterno. Buonasera, vorrei chiedere se è possibile, se c'è qualche novità ancora per me all'orizzonte. Valentina. Allora, Valentina, una domanda troppo generica. Devi essere più fine. Novità all'orizzonte, ma in che direzione? Quindi Certo. se stai cercando la situazione amorosa, se sei single, cioè se stai cercando la situazione amorosa, bisogna anche che tu dica che magari se sei da sola, se stai già frequentando qualcuno, Esatto. cioè Se date qualche figli, indicazione, se lavori, ok? insomma, è chiaro. Andiamo alla prossima, Allora, via. grazie Elisabetta, che ci ringrazia, ci fa sempre Sì, piacere ci la fa buona sempre piacere, educazione. l'educazione, noi siamo... Allora, vediamo a questo Marco punto. Orlandi? Ah, comunque aveva aggiunto già amorosa, scusate. Però vediamo intanto se Valentina, se non ricordo male, ha detto che si chiamava. Valentina, Se ci Valentina sei? scrive che c'è, altrimenti passiamo, scusami, ho evidenziato, altrimenti passiamo a un'altra domanda. Quindi, vediamo, non sembra che stia dando segnali. Ah, eccola qua. Cosa dice? Ci sono. Ok, va bene. Ho sbagliato a scrivere. Ok, quindi l'amore. Vediamo allora per Vediamo la Valentina. nostra Valentina. Aggiungi qualche dettaglio in più, quindi dici se le novità che attendi riguardano magari una situazione che hai già in corso, magari sei Esatto, fidanzata da sì. tempo oppure sei sola da tempo, quindi dacci qualche dritta. Lo sappiamo solo noi 2000. Esatto, no? Noi 2000, quelli che guarderanno Io questa però diretta. consulto con l'ingegnere. Va bene, Ti devo salutalo. lasciare. Il Marietto ci saluta, mi proseguo io la serata con voi per un altro pochino, quindi rispondo a Valentina. 14 aprile 86, se leggo bene, vediamo. Qualche novità ce lo dice già il taglio, il bambino è la carta degli inizi, ma anche delle cose nuove, delle situazioni proprio
in partenza, quindi situazioni delicate che richiedono parecchia attenzione e partecipazione, esattamente come un bambino, va accudito. Quindi, ma c'è anche questo ammalato e quindi, insomma, o sta dicendo che cominci a preoccuparti, a essere stanca della situazione in cui ti trovi, oppure c'è una forma di sfiducia che sta subentrando, però vediamo. Oppure c'è un inizio, ma l'inizio di un qualcosa che un po' ti preoccupa. Vediamo. Allora Valentina, ma a me a guardarla così sembra esatto, stavo proprio per dirti che a guardarla così sembra che ci sia una cosa che si sia chiusa perché proprio l'ultima carta, carta della morte, direi che è chiusa e che non è stata chiusa per tua volontà. Anzi, sembra che lo sapessero un po' tutti che la situazione fosse chiusa, prima ancora di comprenderlo tu. Magari l'avevi capito, ma c'era qualche atteggiamento un po' strano da quella persona. Sembra che si sia mosso con astuzia, e te l'ho detto, è rimasto un po' così e vedo che anche adesso sei single, okay, ma attenta perché la linea del presente non parla di incontri che abbiano un risvolto costruttivo per te. Attualmente le persone, che sembrano avvicinarsi a te in realtà hanno atteggiamenti discontinui, oppure, c'è una persona, ma poi questa persona, non si muove in modo chiaro, quindi ti genera frustrazione. Oserei tradurlo in un termine estremamente moderno che ha trovato grande, come dire, riscontro nell'epoca attuale, il classico narcisista. Quindi c'è una persona che magari è anche distante, ma è distante può essere fisicamente, ma ha anche un atteggiamento veramente strano, quindi da diffidare. Nel prossimo periodo questa situazione, diciamo così, sembra bloccata in questo modo, ma vedo che ti esorta un'amica che può essere anche un amico, cioè quindi un'amicizia, una persona a te vicino. Nel prossimo periodo secondo me, comincerà a spronarti di più, forse, semplicemente prendi a frequentare più assiduamente questa amicizia. Quindi ci sono sicuramente delle situazioni che, vanno avanti al di là del fatto che non ci siano poi sviluppi veri e propri in una relazione. Quindi c'è questa frequentazione che potrebbe essere anche semplicemente, il fatto che ti concentri sulla vita sociale, quindi sulla frequentazione e l'espansione della tua cerca di amicizie. È lì che compare una figura, ma occhio perché questa figura, questo ragazzo, sembra, che, sia oggetto di attenzioni di una persona a sua volta. Quindi c'è questo, quindi questa persona che arriva con un problema, che non è un problema perché fondamentalmente questa persona si farà avanti con te, ma c'è già qualcuno che gli gira intorno, quindi potrebbe essere o che è già effettivamente in una relazione, oppure che ne ha una in chiusura, oppure una persona che comunque non è, come dire, con un atteggiamento invadente, no, quindi un pochino dovrei fare attenzione perché effettivamente arriva qualcosina, ma un po' così, quindi con un problemino. E in effetti quello che ti turberà è la sensazione che non ti dica tutto, non ti dica veramente come stanno le cose, poi questa persona. Di fatto io, trovo che non è che questa situazione ti scoraggerà più di tanto e tra l'altro, in ogni caso farai una bellissima conoscenza che promette sviluppi, forse tramite questi contatti virtuali, quindi magari la vai a conoscere all'interno di un gruppo online oppure, così, tramite, appunto questi metodi moderni, mettiamola così. Quindi una conoscenza virtuale, una conoscenza che si svilupperà parecchio tramite contatti telefonici, messaggi e cose del genere. E questo ha
come dire, un potenziale di sviluppo positivo. Comunque, Valentina, quest'è per ora. Allora, vediamo un po' di rispondere ad un'altra domanda. Intanto spero di averti risposto. Allora, proviamo a rispondere a Marco. Marco, dai per favore un cenno se ci sei, perché chiedo sempre, insomma, di comunicare appunto la vostra presenza. Preferisco confrontarmi, o comunque se ho bisogno di chiedervi qualcosa, prego, prego cara, se ho bisogno di chiedervi qualcosa sono, come dire, siamo qua come fosse quasi un colloquio privato, non è molto privato perché chiaramente sono cose che restano online, ma il tipo di interazione è quella che più si avvicina poi al consulto professionale. Quindi Marco, se ci sei, io ho scelto la tua domanda, scrivimi, ci sono, oppure presente, eccolo qua, presentissimo, bravo. Allora, vorrei sapere se riuscirò a cambiare lavoro. Allora, quindi io ho visto che tu hai 2 domande. Io però ti chiedo di sceglierne una, quindi fammi capire, se vuoi sapere se cambi lavoro o se vuoi sapere come va a finire la situazione là. A parte che è probabile che se cambi lavoro ci viene detto, quindi io direi così, guarderei magari questa. Vorrei sapere come andrà a finire la mia attuale situazione lavorativa perché sta andando non bene. Stanno facendo giochetti, oggi mi hanno mandato in ferie forzate. Allora, vediamo un po' allora come va per te Marco, ok? E poi tanto si vedono anche gli sviluppi eventualmente, se cercherai altrove, se ci sono novità, cioè si vedrà. Quindi Marco, 9 giugno del 97, vediamo un pochettino la situazione lavorativa per te. Ma allora, la situazione comunque parla di qualcosa di positivo che vai a raccogliere, sicuramente in termini di esperienza, ma anche di continuità, di abilità. La vecchia signora generalmente raffigura proprio l'esperienza che si matura nel tempo, quindi l'acquisizione anche di come dire, di soddisfazioni personali, di cose che riesci a raccogliere come positive. Il taglio quindi inclina positivamente anche tutta la stesa. Intanto saluto le nuove persone che si sono aggiunte, tra cui riconosco Ox Tauri. Allora, la prima riga, che non si vede ma provo a metterla maggiormente in evidenza, vediamo un po', quindi riunione, sospiri, fortuna, prigione, belvedere. Ma la linea del passato ci racconta di come sembra che tu abbia avuto la possibilità di ritornare in un posto. Generalmente la carta della riunione è come se raccontasse di quando si torna sentimentalmente oppure proprio a ripetere un'esperienza, una cosa, si ritorna in un contesto, in una situazione, ma che comunque anche questo ritorno con la carta dei sospiri è stato ritardato oppure ha causato ancora problemi e tormenti. Quindi se anche quel ritorno prometteva degli sviluppi, io non li vedo questi sviluppi nel tuo passato. Quindi sospiri, fortuna, prigione, belvedere ti mette in una condizione di stallo e nell'aspettativa. Quindi sicuramente quello che si è mosso finora non va nella direzione che avresti voluto o quantomeno non ti sta prospettando una crescita. Quello che sembrava il motivo per cui hai quasi deciso di restare o forse di dare un'altra chance, un'altra possibilità a quella posizione lavorativa che ricopri adesso, quindi al luogo dove sei, probabilmente in realtà non ha portato i risultati che avresti voluto. Ti ha sicuramente accresciuto a livello di esperienza,
perché quello è venuto fuori al taglio subito e sicuramente quell'esperienza potrai presentarla nel tuo curriculum. Cosa succede adesso? Quindi mettiamola così, che queste siano ferie forzate, sospiri e un allontanamento. Fortuna e prigione è sicuramente un qualcosa che ti viene imposto, quindi è una situazione che ti tocca subire e che ti ferma, quindi le ferie forzate, io le tradurrei così. Io ti vedo guardarti intorno e guarda che già molto nel presente c'è la possibilità che tu tramite un'amica, una conoscenza, un amico, perché insomma la carta dell'amica non è necessariamente una donna, è una figura, una conoscente, una figura, un'amicizia. E quindi c'è una proposta che potrebbe arrivare a breve, ok? E secondo me varrebbe la pena di ascoltare questa proposta, di vederne i termini. Se non fosse un riferimento a un'altra cosa, perché comunque l'ultima carta è come se tu attendessi notizie, fossi alla ricerca, quindi è probabile che a furia di cercare qualcosa si muoverà, ma se non dovesse essere qualcosa di nuovo, quello che arriva in ogni caso è un qualcosa di più positivo, anche lì dove sei. Però le carte successive mi parlano di un cambiamento, quindi secondo me, ehm, quello che tu farai è ascoltare questa nuova chance, questa nuova occasione che ti viene proposta e che offre anche delle possibilità di sviluppo. E lì, in attesa di vedere come si muovono le cose, credo che verrai da solo indirizzato anche verso questa nuova situazione. Quindi una serie di situazioni si vanno proprio a chiudere e lì ti vedo invece fare un qualcosa di stabile nel tempo e anche di positivo, c'è un contratto, quindi non è un qualcosa che non va nel tuo lavoro, nel senso magari lì dove sei, ma il lavoro in generale non ti vedo in queste enormi difficoltà. Però che ci sia un cambiamento all'orizzonte, sì, ed è un cambiamento che non è detto che azionerai tu, potresti subirlo. Quindi il fatto è questo, che io ti vedo andare ad ascoltare questa situazione, questa proposta, ma probabilmente questo cambiamento che si vede qua nell'aria potrebbe essere un riassetto di tutta la situazione aziendale dove sei in questo momento, del luogo di lavoro in cui ti trovi e quindi o volere o volare per te si aprono delle altre situazioni, ma stabili, perché io vedo che questo cambiamento comunque ti fa contento, non è un qualcosa per cui ti strapperai i capelli. Quindi alla fine ne avrai un vantaggio tu, perché anche qui si parla di stabilità, si parla di responsabilità e comunque di un qualcosa che ti piace, che ti sta a cuore. Occhio però perché come sempre le situazioni lavorative dove siamo a contatto anche con altre persone possono attivare meccanismi particolari dove appunto qualcuno magari ti vive come una minaccia e magari teme che tu possa prendere la posizione di questa persona. Insomma, ci saranno delle discussioni che verranno fuori e probabilmente avranno a che fare con una donna più giovane. Quindi, però, detto questo, ti ripeto, non vedo grossi problemi per te. Secondo me ti muoverai nel modo giusto e con i tempi più giusti, quindi comincia già a guardarti intorno così che non ti troverai impreparato di fronte a quei cambiamenti che ti travolgeranno a prescindere. Quindi questo è quanto. Bene, cari amici, io vi ricordo che il mio numero di telefono scorre da un po', da quando l'ha fatto partire il Marietto, quella striscia col mio numero e con le indicazioni per il consulto, quindi se desiderate potete contattarmi tramite Telegram o WhatsApp per organizzare insomma il vostro colloquio privato professionale, io vi aspetto, così come vi aspetto martedì prossimo alle 19 sempre qui su questi canali. Grazie a tutti, un caro abbraccio, un caro saluto dalla vostra Hilde. Alla prossima!